Buongiorno a tutti ragazzi, benvenuti dal vostro Luca Talan. Come state ragazzi? Tutto bene? Allora, prima di cominciare vi ricordo sempre dell'affiliazione con Amazon e Gamivo. Sono due piattaforme, Gamivo appunto la piattaforma videoludica nella quale potete acquistare tanti prodotti videoludici a dei prezzi veramente bassi e in più avete diritto anche al codice sconto. Invece Amazon è una piattaforma che tutti conosciamo, dal quale passando tramite il link non pagate nulla di più i vostri prodotti, ma semplicemente supporterete il canale. Oggi ragazzi faremo un video molto interessante nella quale andremo ad analizzare l'attacco. L'attacco è meglio secondo voi a 2 o 3 punte? Oggi l'andremo a capire e poi mi raccomando guardate il video fino alla fine perché vi dirò secondo me qual è il mio migliore attacco, qual è la mia combinazione preferita. Allora ragazzi, partiamo da un presupposto. Io ho messo questa squadra che è una squadra base, nel senso che non sono stato a modificare la fase ad esempio difensiva del centrocampo. Però partiamo da un presupposto. Questo gioco è un gioco fatto per giocare a 2 punte. Perché? Perché come potete ben vedere possiamo mettere Rummenigge, Mbappé punte e invece Dembélé seconda punta. Di conseguenza teoricamente la seconda punta potrebbe stare sia laterale sia però anche messa così dietro. Se noi la vogliamo mettere qui davanti e quindi ovviare a questa problematica che ci reca diciamo il gioco, che non possiamo giocare con 3 punte messe proprio come posizione punta una a fianco all'altra, possiamo tranquillamente andare a metterci un giocatore chiave, come ad esempio oppure un altro opportunista. Ecco, ad esempio possiamo fare così, mettiamo punta per dire un altro Shevchenko e in questa maniera abbiamo risolto. Oppure un giocatore chiave, perché? Perché comunque questa carta di Rummenigge molto forte, molto interessante, ha opportunista, di conseguenza lui può fare la seconda punta che comunque è come fosse una punta perché si tenderà comunque a buttare in avanti. Ci sono poi ragazzi tante combinazioni sia come stili di gioco sia stili di gioco squadra, intendo che stili di gioco giocatori. Innanzitutto appunto dobbiamo capire con che stile di gioco stiamo giocando e di conseguenza andremo a mettere l'attacco più o meno in determinate maniere. Lo stesso discorso vale per lo stile di gioco dei giocatori, cioè se noi ad esempio mettiamo un classico numero 10 anziché un opportunista, è ovvio che magari sarà meglio metterlo in una posizione anziché in un'altra. Partiamo subito, ad esempio in questo caso stiamo utilizzando il contrattacco. Premessa che questa tipologia di attacco con 3 punte viene utilizzata molto sia nel possesso palla, sia nel contrattacco, sia nel contropiede veloce. Insomma è una posizione abbastanza universale. Però ragazzi appunto ci sono delle combinazioni che secondo me ad esempio con il contrattacco, con il contropiede funzionano molto meglio e una di queste appunto è proprio questa funziona abbastanza bene. Un'altra soluzione molto diciamo valida di questo modulo, di questa diciamo situazione potrebbe essere questa qui, il fatto di allargare, lasciamo perdere l'overall di Rummenigge che chiaramente cala perché è fuori posizione, però potrebbe essere anche questa un'altra diciamo simpatica variante. Perché? Perché comunque noi costruiamo l'azione che si sviluppa principalmente qui, no? Centralmente, ok? E abbiamo comunque anche lo scarico sulla destra. Inoltre se noi qui facessimo una cosa del genere, ad esempio con un centrocampista magari di inserimento, e qui ad esempio sarebbe l'ideale un De Paul, che volendo lo possiamo pure mettere come trequartista, qui comunque avremo alla fine 4 attaccanti, perché Rummenigge si tenderà ad allargare, quindi a fare questo movimento, De Paul che si butterà qui nello spazio e Shevchenko che comunque qualche volta, non sempre perché è un opportunista, però ci darà lo scarico. Se vogliamo diciamo avere una soluzione di questo tipo, lì appunto nella posizione di De Paul consiglio un giocatore chiave. Un'altra soluzione molto simpatica nella quale ci possono essere diverse poi combinazioni anche come stili di gioco è proprio questa qui del rombo, perché il rombo a parte che dà una grande possibilità di palleggio a centrocampo, il rombo comunque con un trequartista che potrebbe essere paradossalmente anche un opportunista che comunque si tende a inserire,
in questa zona di campo, che oggi è quella appunto che ci interessa maggiormente, si creerà comunque abbastanza palleggio, ancora di più se noi anziché per dire ecco, ci mettiamo ad esempio un Messi che è un regista creativo, ok? Perché? Perché comunque tenderà a buttarsi sì in avanti, ma non sempre, perché comunque il regista creativo ha questa caratteristica che va però sa anche quando rimanere fermo. Ragazzi, non sto analizzando il discorso istruzioni individuali perché? Perché stiamo supponendo che non le stiamo dando. Perché? Perché comunque le squadre si muovono meglio per certi aspetti senza istruzioni individuali. Non sto quindi considerando contropiedi, offensivo, difensivo, ancoraggio, linea bassa e quant'altro. Perché? Perché comunque stiamo supponendo che i giocatori si muovono in maniera libera in base appunto alla loro carta, quindi alla loro passiva. In questo caso è un regista creativo e quindi il regista creativo tenderà appunto a fare questo movimento, a essere un regista che però delle volte sa anche quando è il momento di inserirsi, anche perché considerando una cosa, questo modulo con questa specifica disposizione tenderà spesso e volentieri a fare così, insomma, con Shevchenko magari qualche volta che si allargherà in questa maniera e Messi che praticamente andrà ad attaccare così. Quindi fondamentalmente si troverà comunque sempre tre punte. Un'altra soluzione molto simpatica è metterci anche un senza palla. Ad esempio, perché? Perché il senza palla, ragazzi, è quella carta che attira a sé, come dice la descrizione del gioco, attira a sé praticamente la difesa. Quindi supponiamo che Thuram giochi in questa posizione e faccia ogni tanto questo movimento ad andarsi ad allargare o comunque a spingersi qui più avanti. I difensori, come abbiamo detto, saranno attratti dai suoi movimenti, quindi tenderanno a marcare lui e noi comunque avremo davanti a noi un bello spazietto per Messi che nel frattempo è salito a fare la seconda punta, Mbappé che opportunista andrà a buttarsi in avanti. Un'altra simpatica variante, io vi sto dicendo ragazzi tante soluzioni che ci possono essere in fase offensiva perché è poi diciamo quella che fondamentalmente ci condiziona più nel modo di giocare perché poi possiamo avere un bellissimo modulo ma se siamo tutti in difesa e non abbiamo nessuno in attacco noi ragazzi dobbiamo far gol, dobbiamo divertirci e far gol, quindi ci serve poi alla fine il personale adatto in attacco. Un'altra simpatica variante, vi dicevo, potrebbe essere questa, quindi supponiamo che sia Thuram la seconda punta e spostiamo praticamente aspettate, forse ce la facciamo, ok, e allora alziamo di più l'ora. Un'altra simpatica variante, ragazzi, potrebbe essere anche questa. Ok, quindi con una seconda punta senza palla, una punta opportunista al centro e l'altra seconda punta, scusatemi, regista creativo. O addirittura, se non vogliamo il regista creativo, possiamo metterci anche un opportunista. Perché? Perché comunque, ragazzi, questa disposizione tenderà molto spesso e volentieri, infatti la trovate anche in diversi miei moduli che ho già pubblicato, molto spesso e volentieri a ingannare la difesa. Perché? Perché Sheva e Thuram tenderanno a fare questo movimento, ok? Quindi ad allargarsi un pochino magari e a scendere indietro per recuperare la palla. Mentre ci sarà comunque Mbappé che invece essendo opportunista ed essendo punta andrà a occupare, quindi supponiamo che loro scendano così un pochino, andrà a occupare praticamente questa zona di campo lasciata libera dai due suoi compagni di reparto, con conseguente movimento anomalo della difesa, perché tenderanno a portare fuori magari i due difensori centrali o i due terzini di turno, e Mbappé quindi che si inserirà lì in mezzo, pronto ad andare a far gol. Altra disposizione interessante è proprio questa che abbiamo creato qui, ragazzi. Perché? Perché qui possiamo anche fare una cosa del genere. Qui possiamo anche metterci magari un trequartista, in questo caso potrebbe andare bene anche ad esempio sì, un giocatore chiave in questa posizione così, o un regista creativo va benissimo uguale, e Mbappé e Thuram, ad esempio un senza palla e un opportunista, che fanno il movimento praticamente a infilarsi. Perché? Perché in questa posizione comunque il trequartista, forse è meglio mettiamoci magari un regista creativo,
In questa posizione il regista creativo cosa farà? Tenderà comunque appunto a fare il regista e a fornire palloni a Mbappé e Thuram, solo che Mbappé e Thuram non sono messi così, ok? Sono messi così, di conseguenza ci sarà sempre uno che viene incontro, e quindi magari uno scambio, una triangolazione con tra l'altro anche gli altri centrocampisti, e Mbappé che invece tenderà a buttarsi nello spazio che magari viene proprio liberato dalla seconda punta. Quindi molto molto interessante. E qualche altra volta chiaramente magari stanno dialogando loro due. Messi chiaramente non è immobile, non è non immobile il giocatore, non è immobile, nel senso che non è un birillo, ma tenderà a buttarsi comunque anche lui nello spazio, quindi fondamentalmente avremo questa situazione qui in campo. Un'altra situazione a proposito di immobilità, per specificare, potrebbe essere quella del classico numero 10, che io qui in panchina attualmente non ho nessuno. Però se facessimo ad esempio stile di gioco classico numero 10 si potrebbe andare a creare questa situazione molto interessante. Scusatemi, ho sbagliato. Ok? Quindi con il trequartista, o se vogliamo anche la seconda punta, e a questo punto qui magari ci mettiamo, ecco, un Rummenigge oppure anche un giocatore chiave. Vabbè, mettiamoci Rummenigge. Perché? Perché in questa maniera, ragazzi, ci sarà praticamente sicuro qui Del Piero che starà lì bello in posizione con la sua carta numero 10 ad aspettare la palla, e Rummenigge invece che andrà spesso e volentieri a buttarsi qui nello spazio in avanti. Un'altra soluzione invece molto interessante, anche questa, potrebbe essere la seguente. Con Neymar punta, che però è attaccante di rientro, e facciamo così. Quindi ragazzi, messo in questa maniera anche trequartista, con comunque sempre un falso movimento che fanno gli attaccanti. Perché? Perché ci sarà uno che viene incontro, che è Neymar, e l'altro che è Mbappé, che invece tenderà a buttarsi in avanti. Questo, diciamo, schema di gioco può andare bene anche mettendoci qui un Milik, che è un fulcro di gioco. Se avete comunque altri giocatori fulcro di gioco, credo che sia uscito il giro che hanno regalato da poco, ci sarà qualche versione mi pare di Neymar, beh scusatemi, di Lewandowski o di qualcun altro, adesso non mi ricordo esattamente chi, però comunque un fulcro di gioco. L'importante è che sia abbastanza veloce, perché qualche volta dovrà pure inserirsi, e abbia una tecnica almeno che riesca a stoppare la palla, insomma. E anche qui potrebbe essere interessante, perché comunque Milik, cosa succederà in questa occasione? Verrà un pochino incontro a recuperare palla e proteggerla, e nel frattempo però, siccome abbiamo vicino due opportunisti, questi due tenderanno a fare questo movimento, quindi lui potrà scaricare sia verso i centrocampisti, sempre che anche loro in base agli stili di gioco che andiamo a mettere non si vadano a inserire, oppure magari cercare direttamente una triangolazione, come se ad esempio in questa posizione, perché potrebbero scaricare su Mbappé e poi dare il filtrante ad esempio per Rummenigge. Quindi ci sono diverse soluzioni. Una, diciamo, che mi ha incuriosito parecchio, che ho visto utilizzare appunto da molti di voi, è proprio questa qui. Quindi con un centrocampo magari a due, poi chiaramente ragazzi, ripeto, dipende sempre anche dietro come siamo messi, perché dobbiamo cercare di bilanciare la squadra comunque. Una cosa che mi è sempre, diciamo, incuriosito è questa, con ad esempio un trequartista qui, ok, una seconda punta, magari qui appunto un trequartista giocatore chiave o comunque opportunista, o lo possiamo mettere anche come CL, lo stesso molto interessante. Lui possiamo scegliere se lasciarcelo quindi più trequartista, quindi avere magari più copertura al centro del campo, e qui l'ideale sarebbe un regista creativo,
e magari quindi fare una cosa del genere, anche tra le linee può andare bene. Quindi con il CL lasciamo perdere l'overall che si andrà a inserire in questa maniera, ok, e con un fulcro di gioco, un opportunista che faranno dei movimenti quindi opposti. Perché? Perché comunque Milik verrà, ripetiamo, sempre in contro, pronto a favorire gli inserimenti di Rummenigge, Modric e Mbappé, oppure di cercare direttamente lo scambio anche con Mbappé. Quindi, ragazzi, ce ne sono, cioè, ripeto, ce ne sarebbero milioni di soluzioni, poi dipende noi come vogliamo giocare, dipende noi con che stile di gioco giochiamo, ce ne sono alcune magari che sono migliori per un contrattacco, alcune che sono migliori per un possesso palla, l'unica cosa sta a voi ragazzi, sta a provarla e vedere con quali vi ci trovate meglio. Io ora però ragazzi siamo arrivati al dunque, quindi mi raccomando se non l'avete ancora fatto lasciate un bel mi piace e seguite il canale. Vi dico la mia, secondo me la mia, una delle migliori che ho provato ragazzi, è stata proprio questa. Messi così ragazzi, non c'era il fulcro di gioco ma c'era o forse c'era un regista creativo al posto di Shevchenko, non mi ricordo, no, un senza palla, il senza palla, il senza palla. Ok ragazzi, questa secondo me è stata è stato diciamo uno dei miei attacchi più forti mai provati, perché comunque mi dava molta solidità a centrocampo con due centrocampisti e un trequartista. E poi comunque mi dava anche profondità in attacco perché comunque avevo un Rummenigge seconda punta che andava spesso e volentieri a buttarsi, un Thuram che comunque con i suoi movimenti attirava a sé la difesa. Al posto di Thuram possiamo metterci anche un regista creativo o classico numero 10, ripeto, è molto di libera interpretazione questa disposizione. E dall'altra parte abbiamo comunque un Mbappé che tenderà invece ad andarsene in profondità e cercare di fare gol. Quindi questa ragazzi era la mia, diciamo, il mio attacco preferito. Io vi ringrazio per essere stati qui con noi, un saluto a tutti al prossimo video, fatemi sapere che ne pensate. Dal vostro Catalano è tutto, ciao!